Io sognavo di spiccare il volo, ora che volo è tutta mia la città, ma non ha senso se volo da solo E guardo avanti e non mi volto mai, come fate ad amare per finta Sono sempre solo con il tuo rispetto, il lunedì ancora tu stessi cambiando Non sapevi darti poi più di così Buongiorno Allora Io ho deciso che ricomincerò a sorridere perché mi sono rotta le palle Uno, due, sto aspettando mia sorella che arriva a trovarmi Poi punto numero tre Ho lo smalto sveccato, sì E che ci dobbiamo fare? Sti cazzi, basta, mi sono scocciata di tutto Tutto, adesso si fa come dico io Domani vado a vedere Fiorentina Spal Quinto punto Ne avrei anche un sesto Che è il fatto che ho lasciato tutta la roba bagnata in lavatrice per tre giorni E si è tutto ammuffito, ho dovuto buttare via tutto Quinto punto Ricordatevi queste parole Buoni, buoni si passa da coglioni E qui